che vado? vai tornante sinistro sfiora destro 100 tornante destro 30 tornante sinistro per subito destra 3 più destra 2 meno per sinistra 4 Luca Luca 50 sinistra 3 più per tornante destro 2 tempi 50 tornante sinistro 400 si canta il sinistro per subito tornante sinistro 30 destra 2 200 sinistra 3 per attenzione tornante sinistro sfiora destro 100 tornante destro 30 30 tornante sinistro per subito destra 3 più per destra 2 meno per sinistra 4 lunga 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 50 sinistra 3 più lunga lunga per tornante destro 2 tempi 50 tornante sinistro sinistro per subito per subito tornante sinistro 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 30, tornante sinistro, per subito destra 3 più, per destra 2 meno, per sinistra 4, lunga, lunga, 50, sinistra 3, chiude lunga, per tornante destro 2 tempi, 50, tornante sinistro, 400, scicanta in sinistro, per subito tornante sinistro, 30, destra 2, 200, sinistra 3, per subito tornante sinistro, spiola destro, 100, tornante destro, 30, tornante sinistro, per subito destra 3 più, per destra 2 meno, 100, sinistra 4, lunga, lunga, 50, sinistra 3, chiude lunga, per tornante destro 2 tempi, 50, tornante sinistro, 400, scicanta in sinistro, per subito tornante sinistro, 30, destra 2, 200, sinistra 3, per subito tornante sinistro, spiola destro, 100, tornante destro, 30, tornante sinistro, per subito destra 3 più, per destra 2 meno, sinistra 4, lunga, lunga, 50, sinistra 4, lunga, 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 lung sinistro, dopo la chicane sinistra 4, 50, tornante sinistro in discesa, esci!